Buongiorno a tutti, ben ritrovati. Sistemo un attimo magari il microfono meglio, così forse mi sentirete meglio e sistemo meglio anche, ecco, così siamo più vicini. Allora, dicevo buongiorno a tutti e ben ritrovati. Oggi vorrei un pochino continuare il discorso che ho fatto ieri parlando dei controllori e della controiniziazione. Allora, andiamo innanzitutto a capire che cosa sono i controllori e per capire poi la controiniziazione. Come riconosciamo un controllore? Beh, un controllore è colui che controlla la vostra mente. Un controllore è colui che controlla le vostre idee. Un controllore è colui che vi dice dovete credere a questo, questo e questo, dovete fare questo, questo e questo. Un controllore è colui che tende ad usare la sua influenza negativa, perché è figlio della controiniziazione non avendo anima, per poter portare dalla sua parte per diversi scopi, possono essere anche solo finanziari o perché non so, si ha voglia di potere o di visibilità, per desiderio di ego. No, solitamente il controllore ha un ego molto forte. Parlo dei controllori umani in questo caso, che sono incarnazioni di controllori non umani, cioè di intelligenze inorganiche. Attenzione che tutto questo che può sembrare per voi non reale, è reale, perché se non avete fiducia in quello che io dico, e non dovete averla, perché dovete semplicemente studiare, andare a vedere, dovete controllare se quello che dico è giusto, come dovreste controllare ogni asserzione, ogni cosa che voi trovate nella vita. Qualsiasi cosa deve essere controllata, non bisogna credere supinamente alle varie situazioni. Quindi potete controllare con uno dei più grandi psicanalisti del Novecento, Jung. Se leggete Carl Gustav Jung, e poi mi fermo lì, perché potete anche poi scegliere altre tipologie come Groff, come Freud all'inizio, eccetera, eccetera, gente che, voglio dire, ha delle potenzialità veramente molto alte. Quindi se voi andate a vedere questo, vi parlerà, andrete a capire la simbologia e gli archetipi, che sono proprio intelligenze inorganiche. Ora, se noi andiamo a vedere e parlare degli archetipi, noi andiamo a comprendere che questi archetipi ci vivono dentro la testa, vivono dentro la mente umana, non nel cuore, perché il cuore è sempre libero, ma nella mente umana. Si manifestano come pensieri, si manifestano come idee, si manifestano come senso dell'io, hanno una loro realtà vitale indipendente. Da qui discesero poi tutte quelle che sono state, diciamo, viste, no? Cioè, visti come gli spiriti, visti come esseri che possono essere chiamati, che possono essere invocati e di cui la magia poi ha fatto molta pratica, molto lavoro. In questa maniera si va direttamente appunto a riconoscere via via gli esseri inorganici che sono controllori. Li possiamo vedere in quelli che molto spesso sono chiamati, no, come manuali di conoscenza occulta. La maggior parte di essi parlano di queste forze che sono automatiche. Mi dispiace molto che la maggior parte delle persone che vogliono studiare o avvicinarsi alla conoscenza sacra cadono in manuali di magia, tipo, che ne so, insomma, potete trovare inutili pure, diciamo, cedirle, che si possono trovare in giro. Quindi
non sapendo che quelli erano stati scritti come promemoria da parte di un praticante che aveva altre ben conoscenze, non certamente si riduceva a ciò che potete leggere nei libri di qualsiasi fatta, che siano specialmente i libri che trattano di magia cerimoniale, rituale e cose simili che abbiamo in Occidente, lasciamo stare l'Oriente. Quindi che cosa succede? Succede che quelli sono un'immagine di forze, forze potenti interiori che sono stati individuate da parte di conoscitori, praticanti, maghi, alchimisti, chiamiamoli intronauti, esoteristi, ermitisti, eccetera, eccetera, e che sono state classificate, cabalisti, sono stati classificati direttamente a secondo un rango che attualmente ci può sembrare ridicolo quando leggiamo queste cose, però aveva un suo modo d'essere, ogni periodo ha un suo linguaggio. Quindi ecco che per capire chi sono questi controllori basta vedere all'esterno, cioè facciamo un esempio. Ci possono essere persone che vi stanno per esempio denigrando, ci possono essere per esempio persone che vi stanno parlando male o persone che vi odiano o che vi invidiano o che sono gelosi di voi o che per qualche motivo quindi no, hanno questa vis polemica nei vostri confronti. Sono persone con anima? No, perché come ho detto ieri, chi ha anima non ha vis polemica, chi ha anima ha quella capacità di fare ciò che è scritto nella Bhagavad Gita. Il saggio non ha interesse o non si preoccupa né per i vivi né per i morti, indicando che non è che non li aiuta, nel senso che non ha interesse a quello che può succedere e che possa venire da parte dei vivi e da parte che non ci sono più, quindi spiriti e cose varie o esseri non visibili. Quindi se avete queste persone oppure avete persone che vi hanno, che ne so, hanno fatto delle azioni negative verso di voi e potete capire da dove derivano, nei manuali di magia esistono delle immagini di demoni, spiriti, demoni, esseri particolari che fanno queste cose. Per esempio, andate a trovare invidia, questo demone genera l'invidia, andate a trovare gelosia, questo demone, spirito negativo, crea l'invidia, la gelosia, attacchi e violenze, guerra, questo chiamato crea e genera guerra. Quindi vedete che non trovate questo nelle cose vere degli angeli, li trovate angeli come esseri che sono sempre di questa categoria, ma che sono classificati diversamente, vivendo sempre nell'interno dell'essere umano. Quindi ecco che potete andare a vedere se qualcuno vi sta attaccando, vi sta dicendo cose brutte, siete in un periodo negativo, andate a vedere quali sono gli spiriti da cui discendono, cioè quali sono l'incarnazione materiale di questi spiriti. E sapete che cosa si può fare in questa maniera? Un praticante bravo, prendendo questo spirito, che ne so, trovo uno spirito che distrugge le cose, quindi in qualche maniera, sia con i terremoti, sia con le varie cose, sia con le parole, sia con gli attacchi, con le guerre. Benissimo. Il solo fatto, se io conosco, di poter dominare, chiamare e mettere alle strette questo spirito, metterà alle strette il controllore che vi sta dando problemi a livello fisico. Potete distruggerlo tranquillamente, solo che una persona saggia che anima non lo farà mai. Però vi indico come poter capire quali forze stanno agendo. Quando voi guardate la televisione, vivete la vita, vedete YouTube, vedete Facebook, vedete tutte le cose che attualmente sono all'apparenza e quindi voi potete osservare, leggere e capire, dovete fare una classificazione. Cioè dovete capire chi vi parla di sesso e quindi fare una riga, sesso, Venere. Chi vi parla di guerra, odio, vendetta, battaglie, mistificazioni, brutte parole, polemiche, cattiverie, Marte. Chi vi parla di morte, distruzione, chi vi parla di paure, cose terribili, Saturno. Invece chi vi parla per esempio di distruzione finanziaria, no? Oggi si parla di quello, Giove, ma anche di distruzione, che ne so, della personalità
luna, oppure di distruzione della salute, sole. Come vedete, gli antichi facevano questo. E poi voi andate a vedere in un qualsiasi manuale antico, che erano, ripeto, sono delle compilazioni, non è che dicono tutto, compilano, è come dire una specie di stenografia per ricordarmi, scrivo questo, quindi non pensate, vi ripeto, che lì ci sia tutto. Andate a vedere sotto questi pianeti quali sono questi esseri che vivono all'interno della coscienza umana e che hanno i nomi. Bene, voi sapete che quelle persone fisiche che stanno facendo questo sono quei demoni là, perché non è che un demone è uno, e quindi i controllori. Gli antichi, nell'antica magia cabalica, no? Nelle formule che potete leggere nei manuali antichi, voi potrete osservare delle particolari invocazioni o evocazioni per chiamare lo spirito o controllore, perché lo spirito è uno che controlla, perché vuole godere quella cosa. Ora ci arriviamo. Che succede? Succede che in queste invocazioni ed evocazioni noi andiamo a leggere a un certo punto una cosa un po' puerile. O spirito, se tu attualmente, mentre ti sto chiamando, sei impegnato o sei chiamato da un altro uomo o da un altro mago, liberati e vieni da me. Quindi questa era la concezione della magia ebraica molto vecchia e che indicava come se fosse un solo essere che pensate, se c'erano 1000 maghi in tutto il mondo, questo qui no, cioè neanche l'idea di dire è ubiquo, essendo demone non può essere ubiquo, allora va da una parte all'altra e sfreccia per tutto il pianeta. Vabbè, una cosa risibile. Però, voglio dire, questa era l'idea. Invece noi andiamo per esempio ad assistere nelle tecniche della magia afro-caraibica, che ne sa abbastanza, e parla di queste, anche brasiliana, della Nuova Guinea, di Angola, tutti questi posti qua, e noi andiamo a capire che questi spiriti non sono uno, sono un gruppo. Per esempio loro parlano di uno degli spiriti più belli che ci sia, ossia lo spirito dell'acqua, che corrisponde a Venere, la bontà a Maria. Loro fanno questi collegamenti, Gemaia, però non dicono che uno è una classe, cioè in pratica significa che è un gruppo di entità, un gruppo di controllori. Quindi che succede? Succede che sulla Terra si incarnano delle persone che sono emanazioni di questi esseri. Come? Facciamo un esempio per capire come. Due persone che non hanno anima, o due persone che possono avere anche anima, ma se hanno anima, ripeto, è difficile, ma proprio difficilissimo. Due persone che non hanno anima si accoppiano e cominciano a copulare. Bene. Cos'è che creeranno? Beh, creeranno, se fanno un figlio, o se non lo fanno fisicamente accadrà un'altra cosa particolare che nessuno si rende conto che c'è, ma se fanno un figlio fisico, questa creazione, quindi non animica, ma bensì degli elementi e quindi dei pianeti, e quindi non con la scintilla divina. Per anima io intendo più che per anima, che la parte animata, diciamo così, lo spirito, ecco, l'intelligenza. Questa scintilla non c'è. C'è ciò che potrebbe avere un animale più il cervello, che è umano e quindi dà delle possibilità diverse. Allora che cosa nasce? Cosa si incarna? Bene, in questi esseri, in queste coppie, nascono degli esseri, cioè si incarnano ciò che è più urgente nella mente e nell'anima delle persone che copulano. Quindi se queste persone sono sottoposte a dei controllori demonici o esseri archetipici, chiamiamoli come vogliamo, perché alla fine stiamo sempre parlando di quello, o complessi psichici, complessi psichici, pochi sanno, perché viene detto in maniera un po' nascosta, che per esempio la depressione, se tua madre è depressa, viene messa incinta da tuo padre, tu nasci depresso. Se tua madre è allegra, nasci allegro. Se tua madre ha dei problemi di, che ne so,
cioè mentali o psichici, te li passa a te. Questo significa la stessa cosa che mettere al mondo degli esseri che non hanno colpa. Attenzione, c'è una persona che appare e parla male di alcune persone o fa la guerra o dice tante cose cattive o lo vedete che si occupa eccessivamente del denaro o del sesso diventa ossessivo nella politica, non è neanche colpa sua perché è l'incarnazione di uno di questi archetipi bassi chiamati controllori. Ha avuto la fortuna di incarnarsi. Voi non sapete quanti miriadi di esseri si appressano a una coppia che fa sesso con il desiderio di poter nascere. Questi esseri hanno sete di esperienze, sete di vita, di emozioni, di prendere corpo, perché solo qui si hanno. Tu hai l'acqua, c'è chi si unisce in unione copulativa, creativa, è come da avere l'acqua nel deserto, quindi c'è una battaglia per potersi incarnare, ma tutti questi sono dentro di voi, non immaginateli che sono intorno a voi. Sono all'interno della coscienza umana, è lì il loro habitat e voi potete capire quali sono guardando le vostre tendenze o le tendenze di chi sta facendo certe cose e capirete che chi sono andando a vedere nei manuali antichi i nomi e quello che fanno, capirete quindi il gruppo a cui appartengono e potete dominarli tranquillamente. Cioè basta mettere in atto, fatto bene, quello che viene descritto in uno di questi manuali, fatto bene li potete distruggere. Il bello è che distruggendo questa, dissolvendo, no? Come dissolvere un complesso, dissolvendo questo complesso interiore alla persona fisica che è tenuta in piedi da questo complesso interiore che ce l'ha detto, sparendo dentro di sé questa forza, gli viene un infarto e muore, cade a terra, muore, o fa un incidente o quello che sia. Perché? Perché viene meno la coscienza che si è incarnata attraverso lo sperma umano. Dovete capire che lo sperma umano, quando sta per uscire durante una copula, possiede dentro di sé quello che sono chiamati i noduli lunari. Cosa sono i noduli lunari? Tutte le passioni, tutte le idee, tutte le cose negative, tutte le sporcizie, anche cose positive, ma sono molto poche di solito, di una persona comune, e questo si trasmette all'ovulo che a suo modo ha anche nel sangue tutto ciò, quindi nel seme femminile, tutto ciò che è negativo, tutto ciò, e quindi immaginate il mix di queste due cose, cosa viene fuori, no? Se non c'è l'anima. Se c'è l'anima la potete riconoscere, chi ha anima non attacca nessuno, non parla male di nessuno, non colpisce nessuno, non ha ego, quindi non vuole nemmeno apparire, non fa le cose per se stesso, dà tutto ciò che ha, non tenta di fare come il pifferaio magico per attrarre l'attenzione, non è interessato al denaro, dà a piene mani, non ha problemi qualsiasi cosa che accade. C'ha una casa? Ok. Non c'ha una casa? Ok. Si abbatte un temporale, distrugge tutto? Ok. Viene portato in alto, in alto, in alto dalla fortuna? Ok, tanto sa che passa prima o poi. C'è la vita? Ok. C'è la morte? Ok, perché ha una conoscenza che viene chiamata di mezzo, cioè la massima conoscenza, non può essere preso né dal pensiero né dal sonno della morte, è al di là. Chi invece si appressa, e potete conoscere i controllori, e quindi la controiniziazione di oggi si appoggia a loro, si appressa a essere iroso, irascibile, a parlare male degli altri, a usare gli altri per se stesso, anche in maniera cattiva, brutta, fa le guerre, spaccia che ne so, stupefacenti alle persone per poter arricchirsi, usa la prostituzione in maniera, no? Cioè, sapete, voglio dire, che cosa sta accadendo, potete vedere tranquilli, i vaccini, le non giusti, le medicine, i traffici. Questi sono apparizioni di questi demoni che gli antichi conoscevano come demoni, ma che in realtà sono complessi interiori umani che possono essere messi fuori
durante un rapporto sessuale. Immaginate cosa nasce in una situazione, in una società che è tendente verso il basso come la nostra, che siamo nell'età del ferro. Ecco che quando esce una persona, 2 persone, 10 persone, poche purtroppo, che parlano d'amore, che danno la conoscenza a piene mani, stimolano rabbia, stimolano invidia, stimolano gelosia, stimolano violenza, e quindi voglio dire è normale, la controiniziazione si sveglia perché quanto meno si conosce della verità, tanto più nascono non anime, cioè non intelligenti, e possono essere trasportate, come oggi sta succedendo, nell'ignoranza globale. Ora, tutto questo, ripeto, è descritto in tutti i manuali antichi, quindi se c'è qualcuno che vi sta vessando, vi sta dando problemi, o che vi ha dato problemi, o che vi ha dato da soffrire, o vi ha fregati, o prima vi ha accarezzati e poi vi ha coltellati, andate a vedere nei manuali antichi, o andate a vedere nei manuali astrologici antichi, o andate a vedere, se volete, nei manuali di psicanalisi illuminata, come quelli di Hillman, quelli di Jung, come dicevo, quelli di Groff, e andate a vedere anche, per esempio, cosa ne dice Harner, quando sono tutti esseri, tutte persone che hanno studiato nelle università, quindi sono figli di quella che noi pensiamo che sia la scienza migliore, quella delle università. Quindi non sto parlando, non ho citato neanche un ermetista, un esoterista. Quindi andate a leggerli questi qua, andate a vedere che cosa c'è, di cosa vi parlano, esseri inorganici. Ci si è reso conto che esistono tutti pensano che esistono fuori. La notizia è che non è così, esistono dentro di voi, si abbeverano dei vostri desideri. I controllori sono controllori perché sono l'incarnazione di quel desiderio e faranno di tutto per portarlo a termine, perché sono come un'intelligenza, direi, elementale, e secondo la conoscenza antica l'intelligenza elementale fa qualsiasi cosa per poter giungere al suo obiettivo, calpesta qualsiasi situazione, calpesta ogni, eh, ogni buona creanza, direi, ogni intelligenza, ogni razionalità. Tra l'altro potete riconoscere questi esseri dalla faccia, solitamente una faccia spiritata, oppure una faccia non troppo sveglia, oppure una faccia che sembrano delle volpi, sembrano molto vicini, o dei serpenti vicini agli animali. No, attenzione, poveri animali, perché gli animali sono la loro natura, ma questi sono degli esseri che purtroppo non è colpa loro, come ho detto ieri, ma sono votati a fare quello che fanno per piacere, cioè per vivere. Tant'è vero che se noi priviamo queste persone o dall'eccessiva esposizione mediatica, o dal sentirsi adorati, o dal non guardarli, per esempio oggi, no? Oggi con l'esposizione di YouTube, di Facebook, c'è stata l'esplosione di questa gente che ama essere guardata anche per una cavolata, no? Tutti hanno qualcosa da dire, ma nessuno ha niente da dire, perché alla fine l'ignoranza impera, ignoranza da ignorare, no? Senza voler offendere nessuno, cioè da non sapere veramente come stanno le cose. Quindi toglieteli questo, l'attenzione, immediatamente crollano. Da lì riconoscete. Chi invece è una persona che ha un'anima e una persona che non è di questa risma, anche se gli togliete l'attenzione, anche se ne avesse solo una persona, non gli fa né caldo né freddo, è uguale. Perché? Perché è votato a dire la realtà come sta, come sono, e non gli interessa se sono 1 milione di persone o se c'è molta visibilità o poca visibilità, gli interessa che la tradizione sia trasmessa per poter difendere le persone oneste da questa gente. Tra l'altro questa gente solitamente sono scrittori o scrivono dei libri quasi incomprensibili perché non si riesce neanche a capirli, voglio dire, oppure rubano i libri e li pubblicano a loro nome, rubano le idee perché non ce l'hanno. Fanno più rumore possibile perché altrimenti passerebbero inosservati, e quindi sono scandalistici, tentano di pescare nel torbido, no? Per poter
muovere a loro vantaggio le coscienze semplici, quindi fanno un peccato terrificante, accusano gli altri di qualsiasi nefandezza quando sono i primi ad averla fatta. E nessuno scagli, nessuno è senza peccato, ci disse Cristo. Donna, chi sono quelli che ti accusavano? Non ci sono più. Bene, vai anche tu, perché chi è senza peccato scagli la prima pietra. Ma oppure tutti vedono la pagliuzza nell'occhio del vicino, ma non guardano la loro trave. Il bello è che parlano di Cristo, parlano di religione, parlano d'amore e si scagliano contro il simile se lo potessero sgozzare, distruggere, e questo godono. Questi sono i controllori, questa è la controiniziazione, ma questi esistono ovunque, non solo nei cristiani, esistono tra gli indù, tra i buddisti, tra i musulmani, tra gli sciamani, cioè esistono ovunque, esistono anche tra quelli che non credono, cioè se sapete la lotta che viene fatta nelle università per prendere un posto ci si scanna, voglio dire, quindi immaginate come stanno le cose, ma li riconoscerete, e lo dice anche Cristo, no? Per parlare di questa gente che solitamente si riempie la bocca di Cristo, Cristo disse: li riconoscerete dai loro frutti, cioè da quello che danno. Quindi quando vedete queste persone, osservatele, vedete che frutti stanno dando. Stanno dando amore? Stanno dando pace? Stanno dando vera conoscenza? Stanno dando gioia? Stanno dando tranquillità? Stanno dando speranza? Stanno dando conoscenza? O stanno dando paura? O stanno dando terrore? O confusione? O seminano odio? O parlano male dei loro simili? Quindi come puoi tu dire di essere superiore di un tuo simile se parli male di quel simile? Sì, c'è la scusa solitamente che quello è un demone, un satanista o quello che sia, ma qualsiasi, ma sapete, o chissà che fatto, ci sono le scuse, no? Perché le anime semplici ci cascano. Ma Cristo disse di nuovo, sempre per parlare di queste persone che si riempiono la bocca del nome Cristo, parlando dei bambini, disse: guai a coloro che toccheranno i bambini. Ma attenzione che Cristo non si riferiva solo ai bambini, ma a coloro che hanno l'anima semplice, le persone che ci credono a tutto. Farebbe meglio colui di mettersi una pietra al collo e di gettarsi da una rupe nell'acqua più profonda, perché il karma è terribile. E solitamente vedrete questi esseri dai loro frutti, cioè che fine fanno, dove stanno, la vita che fanno, le possibilità che hanno, se vivono in pace, se vivono in maniera strana, li vedrete dai loro frutti, guardate i frutti. Quindi per conoscere un controllore, che, ripeto, escono da dentro di noi, e nella maniera che ho accennato, osservate cosa fa. Se fa cose cattive, non è una brava persona. Se dice cose cattive, non è una brava persona. Se spinge all'odio, non è una brava persona. Se spinge all'ilarità o al denigrare o alla diffamazione, non è una brava persona. Non è ciò che dice di essere. Attenzione, aprite gli occhi. Chi è una brava persona non parla mai male di nessuno. Una brava persona ha la capacità di vivere in pace con il proprio cuore. È per questo che non parla mai di nessuno, perché non ha niente da rimproverarsi, perché è in pace con se stesso, e così dovete vivere voi. Questo dovete fare. Le persone che fanno quello perché in pace non sono con il loro cuore, perché sono pazzi dentro, sono folli, sono irosi, cioè non sono in pace, quindi non hanno anima. Ma questi personaggi spesso poi li vediamo anche a capo di ordini o a capo di nomi altisonanti, di ordini, cose che impressionano sempre i fanciulli nella mente, le menti non preparate, no? Sono personaggi che dicono e parlano di situazioni mai provate, cioè parlano: io ho fatto questo, quello, ma non c'è mai uno straccio di prova. E gente che vuole impressionare, quindi sono bambini anche loro. Vanno accarezzati, vanno sopportati, tenuti là, attendendo che la loro mente maturi, perché solamente le persone immature, no, agiscono così. Guardate che di queste persone è pieno il mondo, anche a livello di
di alti comandi, a livello di capi militari di paesi, di capi di governo, di re, principi, cioè, attenzione che non sto parlando solo di gente così, sto parlando di banchieri, sto parlando di tutte queste persone. Questi è la controiniziazione, cioè la diffusione di ciò che sono gli archetipi peggiori nella razza umana, che sono nati uscendo fuori e rompendo fuori dall'interno dell'essere umano. Beh, l'abbiamo visto con le tipologie di cartoni animati che sono cominciati a circolare dagli anni 70 in poi, no? Che parlavano sempre di demoni o di esseri che nascevano dall'interno, i Pokémon, i Digimon, o che ne so, i diavoli, cose che nascevano, cioè quindi come se apparissero all'esterno della coscienza ciò che veramente c'è dentro l'essere umano. E questo entriamo nella dottrina delle quattro età, cioè le quattro età che sono le quattro capacità di comprensione e di maturazione della mente umana, cioè l'essere umano che ha un'anima. Quindi nell'età cosiddetta dell'oro, ossia quando la mente umana è illuminata e pura, nascono solo esseri superiori, perché da due esseri superiori con anima nasce un essere con anima. Poi scendiamo all'età dell'argento, è leggermente più scuro, cioè in che senso? Sì, sempre siamo a livelli superiori, ma già anime umane ce n'è di meno, perché il ciclo. Andiamo nell'età del bronzo, ancora meno, e fino adesso età del ferro, in cui le forze sono sproporzionate, sono tutte dall'altra parte, quindi anime umane ce ne poche. E infatti il caos che vedete in giro lo descrive. Se ci fossero anime umane che sono votate al bello, perché l'uomo è votato solo al bello, al buono, non può essere votato al male, per quanto l'uomo vero con anima sa che prima o poi ci sarà una distruzione, però fa in maniera che questa distruzione avvenga quasi sotto traccia, lo sa, ma non fa niente per far del male al prossimo. Anche se vedesse qualcuno che ne so, non gli piace o fa qualcosa, ma a parte che non c'è nessuno che non gli possa piacere, perché sarebbe come le altre persone. In definitiva, potete capire i controllori in forma umana quando vedete che si infastidiscono di qualcosa o si annoiano di qualcosa o reagiscono per qualcosa o si sentono molto importanti, cioè, quindi guardatevi intorno, lì potete capire, ripeto, una delle armi peggiori che hanno i controllori è la diffamazione, il dire cose non vere, cioè cose, oppure mettere in una certa maniera per poter dare attenzione, perché ripeto non hanno un motivo solo umano. Sapete perché lo fanno? Non avendo anima umana, l'attenzione, si diceva anticamente, crea gli dei, ma l'attenzione di poche persone crea un demone, quindi dà una sorta di sopravvivenza a chi fa questo. Quindi se una persona si espone molto mediaticamente in questa maniera non buona, ma facendo paura, perché se una persona si espone all'esterno dando pace, non c'è nessuna emanazione, c'è l'equilibrio di chi sente, ma le persone o gli esseri o le situazioni che creano e generano paura, terrore, curiosità, prurito, violenza, ira, quello genera una certa elettricità, informatevi, che nutre chi fa ste cose. Quindi quando voi andate su YouTube, per esempio, a vedere qualcuno di turno che dice delle cose, vi stimola la curiosità, che parla di UFO, e voi vi interessate, in quell'istante un pezzettino di voi è andato a questa persona, no? Se voi andate a vedere uno che parla, che ne so, i venditori, perché hanno molto successo i venditori, alcuni sì, alcuni no, hanno molto successo perché voi gli date attenzione, quindi proiettate su di loro, quindi loro vi stanno vampirizzando. Attenzione, ma questi esseri chiamano vampiri gli altri, perché un'altra cosa che fanno questi esseri, attenzione, è proiettare sugli altri quello che loro sono per potersi nascondere. È un pochino come ha fatto Joe Biden con Putin, no? Gli ha detto, lui è un assassino.
andate a vedere cosa ha fatto Joe Biden. Joe Biden, Putin ha risposto con una lettera molto interessante, no? Non sono né pro Putin, né non me ne frega niente di queste cose, ma andate a leggere e guarda caso Putin oggi ha detto solitamente si sa che si proietta sugli altri ciò che noi siamo e ciò che pensiamo che siamo e quindi lo vogliamo nascondere, però non riusciamo a nasconderlo in noi stessi e dobbiamo dirlo all'esterno, lo diciamo dicendolo agli altri, mettendo sugli altri, però un po' ce ne liberiamo ma siamo noi. È come se volessimo farsi un'autopsicanalisi, come se volessimo chiedere alle persone aiutatemi, sono così, aiutatemi. E poveracci, cioè, queste persone si possono solo ascoltare e non si può fare niente perché si portano alla distruzione loro stessi. Perché quando si fanno delle cose negative su qualcuno, su altra gente o sui popoli, di conseguenza, è strano perché solitamente queste persone pensano di conoscere la magia, di essere molto bravi o di conoscere le cose occulte o le forze occulte, ma si dimenticano la legge principale. Causa, effetto. Se fai qualcosa di male ti viene, perché una causa genera un effetto uguale a ciò che è stato lanciato. Cioè non è legge addirittura fisica. Quindi che dire, bisogna solo ti diceva mia mamma, no? Una cosa molto interessante quando incontrava queste persone. Diceva, bisogna avere tanta pazienza e pregare Dio che te li tolga davanti al più presto. Nel senso che, si sono sfogati, ma questo anche nei popoli, vedete chi ci comanda, no? Penso che, lo vedete, osservate la faccia di questa gente, non vi fate fregare. Quindi questi sono i controllori, che sono l'avamposto della controiniziazione, cioè questa gente è manipolata da una forza ancora più grande. E ora, avendo parlato abbastanza dei controllori umani, che sono l'apparizione di questi demoni che sono dentro gli esseri umani, che potete trovare in tutte le classificazioni magiche e capirle, ce lo capirete, ripeto, basta vedere il frutto, come dice Cristo, l'azione, quello che sta facendo e capirete il demone. Mentre invece potete fare l'opposto, se vedete una persona che fa del bene e cosa sta facendo, potete capire qual è l'angelo, l'energia superiore di bontà che lo sta spingendo. Va bene? E sappiate che dentro, se fai qualcosa di male, puoi sentirti a livello cosciente che hai tutte le scuse di questo mondo, ma il subconscio lo sa e si metterà in moto per autodistruggersi e per distruggerti con le malattie, con gli incidenti, con azioni strane. Dice, ma mai avete visto? Ma quello lì, hai visto, ha fatto questo e si è autodistrutto. È la regola di tutte queste essere perché non hanno intelligenza, cioè non hanno razionalità, cioè non hanno la discriminazione di sapere quali azioni fare e quali non fare, perché sono furibondi, sì, perché questi esseri, queste entità che vivono nell'essere umano vogliono sopravvivere, vogliono vivere, vogliono si dice, no? Sentono l'usta della carne, cioè l'odore della carne, l'usta del desiderio e quindi fanno di tutto. E una volta che ci sono si scatenano. Il massimo di questo è negli assassini, nei delinquenti, nei serial killer, in tutte queste persone che non riescono a dominarsi. Ma attenzione che serial killer non significa soltanto uccidere una persona. Tu puoi uccidere una persona in tante maniere, puoi essere un serial killer a parole, quindi distruggere tante persone o far soffrire tante persone. Sei un serial killer, ma sapete, io spero che in futuro, ma sarà così, quando sarà conosciuta la potenza della mente, ancora più a fondo, già la si conosce, ma sarà addirittura legalizzata a livello di legge, la gente sarà, e lo so perché è così, condannata per aver ucciso mentalmente o aver dato mentalmente a delle persone sofferenza. Perché il problema è che una persona sta bene, ti diceva gli antichi, no, sta male perché è invidiato, perché è bello, perché è così, e quello si ammala. Le persone che non sanno stanno male. Sapete quante malattie e disturbi voi avete causati dagli altri? Un domani tutto questo, così come le azioni sugli animali, sarà sanzionato. Perché, ve lo ripeto, non si uccide solo con le mani fisiche, si uccide con la mente.
Quindi di serial killer ce ne sono tanti e ahimè per loro dopo la morte sarà un problema, perché finché sei vivo in un corpo c'è il corpo come una specie di scoglio, di argine, e le forze libere del subconscio di chi agisce così si infrangono lì, bene o male, tranne la notte, magari delle volte a degli incubi, non dormi bene, o le malattie che vengono fuori, o sei irrequieto, o bevi, o tenti di sfuggire, no? O fumi, o ti fai le droghe, quello che sia, o pensi di essere, che ne so, chi. Mm? C'è questa situazione qua e rientriamo nel disturbo di paranoia e di sentirsi. Andatevi su YouTube, guardate queste cose. E ripeto, attenzione, li riconoscerete dai loro frutti, li riconoscerete dal fatto che dicono io sono meglio di quello. L'ego, quindi già dicendo io sono meglio di quello, l'ego è enorme, quindi figurati se un ego può dire è meglio di un altro, è un ego. Chi è veramente meglio si sta zitto, non gliene frega niente, perché ha superato e trasceso le cose umane. Quindi ecco che alla morte il corpo che, come si chiama, come scogli, cede e tutto viene fuori. E questa è la sofferenza massima, i terrori. Andate a leggervi un pochino i testi sia egizi sia tibetani, che sono molto precisi e reali di cosa accade dopo. Quindi mi dispiace per queste persone che inconsapevolmente, anche se dicono di aver coscienza e conoscenza, non ce l'hanno, e quindi mi dispiace tanto, molto. E questi sono manipolati dalla controiniziazione, che è quella forza che sta schiacciando il pianeta o piano in cui siamo per giungere alla distruzione completa e poi far ricominciare un ciclo. Quindi questa è la realtà. Quindi occhio, vi ho dato i modi di osservare queste persone. Ripeto, non vi ho detto di studiare libri occulti o di magia, ma di studiare Jung, Hillman, Groff, Harner, che sono 4 accademici. Andate a vedere che cosa viene detto e quindi vi rendete conto e poi guardatevi intorno, sia fisicamente che oggi su YouTube, Facebook, e vedete le persone, riconoscerete, ci caspita, quello discende da un gufo, quindi quello discende da Marte, violento, quello discende da Venere, tutta magari una lince, quello dal serpente, quello quindi da Draco, andate a vedere e vedrete che effettivamente di anime umane ce ne sono veramente poche. Lo ripeto, chi ha anima umana, avendo sviluppato il senso dell'amore universale, non può far del male, anche volendolo, non ci riesce, non può. È impossibile, anche se gli fanno del male, anche se potrebbero parlargli del male, potrebbero colpirli, potrebbero fare qualsiasi cosa. Non può. Sapete perché? Perché basterebbe una piccola preghiera di quest'anima pura, dicendo: tu sai, metto tutto nelle tue mani, metto tutto sulla bilancia di Matt, fai tu. Tu sai, mi rimetto alla tua volontà,